voglio ancora toccare la neve sfido il nitore perlaceo del fantasma scolpito funambola audace ad un barlume di vita danze tribali imbrigliano il mio stelo sussulti di oscuri graffiti sciamano dei muri a godere come intrepidi amanti sul mio corpo di violino deturpato a briglie sciolte a fondo le mani in paludi di vetro a scandagliare memorie di nidi tra le felci e con ali ferite sotterro il rogo di ghiaccio voglio ancora il canto dell'estate e il gesto lieve di toccare la neve sono viva come lazzaro dalla viva pietra